Ora in onda Lega Liguria con Fabrizio Graffione. Buongiorno a tutti da Genova e dalla Liguria. Oggi c'è un bellissimo sole, siamo intorno a 19-20 gradi e si sta benissimo. Speriamo che duri anche per il prossimo fine settimana. È calato anche il vento, tra l'altro. Allora, abbiamo subito il primo ospite della mattinata in linea, che è il nostro consigliere regionale delegato allo sviluppo economico, Alessio Piana. Ciao Ale, ci sei? Buongiorno Fabrizio, ci sono, buongiorno a te e a tutti gli amici che sono in ascolto. Dove ti trovi in questo momento, Ale? Sono in ufficio qui in Piazza dei Ferrari in regione. Sempre al lavoro, il nostro Alessio Piana. Allora, martedì scorso c'è stato il Consiglio regionale ed è stata approvata una legge molto importante per il nostro entroterra ligure, meraviglioso. Si tratta di 9 milioni di euro che vanno al nostro entroterra, ma Ale, illustraci tu un attimino la legge, di che cosa si tratta, visto che l'hai seguita tu. Molto volentieri, è stato un provvedimento che ci ha dato grande soddisfazione, speriamo possa incontrare il massimo gradimento da parte degli operatori economici, degli artigiani e degli esercizi di ristorazione. Sostanzialmente la misura e la norma accompagna due tipi di azioni indirizzate proprio alla valorizzazione del nostro entroterra: l'insediamento di nuove attività commerciali, artigianali o di ristorazione, che poi nell'ambito della discussione dell'Aula sono state anche ampliate a quelle condotte dalle cooperative di comunità, nei comuni non costieri sotto i 2.500 abitanti. E noi abbiamo un patrimonio di piccoli borghi del nostro entroterra, piccoli comuni che soffrono purtroppo la mancanza di presidio e un graduale depopolamento che stiamo cercando di aiutare e attraverso un cambio di passo, un'inversione di tendenza che vede tutta una serie di azioni dell'amministrazione regionale funzionali a creare servizi e opportunità di crescita per far sì che le persone non solo continuino a vivere in quei contesti, ma ci ritornino anche per fare impresa. E quindi accompagneremo per 5 anni attraverso il sostegno delle spese per la locazione degli spazi alle realtà che andranno ad attivare nuove imprese commerciali, artigianali o di ristorazione, in collaborazione con la Camera di Commercio e con uno specifico ufficio, una specifica struttura del sistema camerale che non soltanto erogherà il contributo, ma valuterà anche assieme agli imprenditori quella che sarà l'idea di sviluppo della nuova realtà produttiva e darà dei consigli su come impostarla, proprio perché poi al di là del contributo e dell'accompagnamento dei 5 anni di regione possa reggersi da sola in autonomia, crescere e rimanere operativa e attiva. Con l'altra parte invece dello strumento andremo a dare un segnale di attenzione nella logica proprio della necessità di liquidità per le attività economiche artigianali già insistenti sul nostro territorio. Questa volta parliamo di comuni dell'entroterra, quindi ad esclusione di quelli costieri, sotto i 5.000 abitanti, e lì con una misura forfettaria che andremo a definire per quanto riguarda l'anno in corso, come ricordavi tu, sono quasi 5 milioni di euro destinati a questa finalità. Faremo in modo che realtà che già avevano ancora alle spalle problemi legati alla pandemia, il caro energia e tutte le difficoltà quotidiane
che chi fa impresa in quei contesti deve gestire, possano tirare un sospiro di sollievo ed essere un pochino alleviati rispetto alle incombenze quotidiane, dal pagamento della bolletta alla fiscalità eccetera, attraverso un contributo a fondo perduto, un'iniezione di liquidità che ci auguriamo possa aiutare queste attività già esistenti a mantenere e tenere salda la loro presenza in questi territori. Ecco, l'importante è che rimangano, appunto, come accennavi tu, Alessio, sul territorio e nell'entroterra, per sviluppare un po' e dedicare anche un po' allo spopolamento. Ecco. La Regione Liguria si sta impegnando moltissimo in tal senso, ma io volevo fare un passo indietro e tornare sempre a martedì, perché volevo fare un po' da osservatore politico una specie di rimprovero al centro-sinistra, in particolare al PD, perché questa è una legge che si doveva votare in modo bipartisan, perché riguarda appunto una legge apolitica, è una legge per lo sviluppo dell'entroterra, che è magnifico il nostro entroterra qui in Liguria, e però il PD ha deciso di non votare la legge regionale che destina 9 milioni di euro all'entroterra e di astenersi, e così hanno fatto le altre minoranze di sinistra. Ora ci sono state appunto in Consiglio regionale delle polemiche, si era partito bene con questo provvedimento, diciamo, stava andando tutto liscio, però poi ci ha messo lo zampino il PD. Ecco, tu come lo valuti un po' questa mancata opportunità da parte delle sinistre di dare una mano al nostro entroterra? Ma io credo sia stata una opportunità persa, che non hanno colto, di condividere come dire, un qualche cosa che andava nella direzione di azioni assolutamente invece che sono patrimonio di tutti. Hanno voluta buttare ancora una volta nell'ambito della strumentalizzazione con dei pretesti assolutamente risibili, nonostante peraltro ci sia stata la massima apertura ad entrare nel merito del tenore della norma, accogliendo anche delle proposte emendative, cercando insomma di attivare sia in commissione che in aula un confronto che noi pensavamo potesse essere positivo e costruttivo proprio nell'interesse delle nostre comunità. E loro invece hanno dato questo segnale in cui ne hanno condiviso le finalità, ma poi insomma hanno cercato di far passare un messaggio che non credo sia stato colto dai territori, anzi di una norma che poteva essere ancor più perfettibile, ma questo penso che sia un qualche cosa che poi gli si ritorcerà contro, perché come dire, dai segnali che abbiamo di gradimento da parte non soltanto delle amministrazioni di quei territori, ma anche proprio dai rappresentanti delle associazioni di categoria, dal mondo camerale e dal mondo delle imprese, penso abbiano perso davvero un'altra occasione per fare un qualche cosa assieme che poteva essere nell'interesse di tutta la nostra comunità. Insomma, il messaggio e la notizia, soprattutto giornalistica, è questa: da Regione Liguria 9 milioni, oltre 9 milioni di euro per l'entroterra ligure, ma il PD non vota la legge regionale. E vabbè, andiamo avanti. Senti, abbiamo ancora un paio di minuti con te, siccome sei proprio qui a Genova e come sanno ormai i nostri radioascoltatori, ci sono le elezioni amministrative previste per il 25 e il 26 maggio, lo ricordo. Qui in città, Genova più grande capoluogo italiano che va alle urne. Come sta andando la campagna elettorale, Alessio? Ma guarda, siamo impegnati 7/7 H24, pancia a terra, per difendere l'amministrazione uscente, riconfermare la guida
della città di Genova al centrodestra, con una Lega che esprime tre assessorati importantissimi nell'attuale amministrazione, che si propone come un riferimento certo anche per i prossimi 5 anni nell'azione di governo della città. Devo dire che ancora una volta il nostro movimento a tutti i livelli ha colto questa sfida. Lunedì della prossima settimana avremo il nostro capitano in città, poi ci sarà il ministro Valditara, poi arriverà Giancarlo Giorgetti, poi probabilmente anche il ministro Locatelli. Diciamo che devo dire, tutte le volte che c'è da giocare una partita, e ne abbiamo giocata una difficile che abbiamo vinto in occasione delle ultime regionali, il nostro movimento risponde sempre presente. Depositeremo proprio domani mattina formalmente la lista e siamo impegnati, come ti dicevo, nelle piazze, nei mercati e nelle strade, nelle associazioni, per convincere le persone della bontà della nostra proposta e della nostra visione politica. Abbiamo anche l'onore di esprimere 2 candidati presidenti per 2 delle 9 municipalità della nostra città. Genova è la 6ª città d'Italia e ha un territorio suddiviso in 9 municipi, e quindi anche in queste 2 specifiche aree andremo ulteriormente a concentrare i nostri sforzi, perché c'è tanto bisogno di Lega, c'è bisogno di rispetto delle regole, di sicurezza, di crescita, e di continuare e concludere le tante opere infrastrutturali, i tanti cantieri, le tante iniziative anche di natura culturale, commerciale, sociale, che in questi 7 anni di governo della città abbiamo impostato. Ecco, alla sinistra Palazzo Tursi, qui nelle sede del Comune di Genova, siamo un po' a rischio. Volevo ricordare i nostri 3 assessorati importantissimi che citavi tu, Alessio. Tra l'altro sono 3 assessori donne, tutte e 3 donne. Sono Paola Bordili, Francesca Corso e Marta Brusoni. Poi per quanto riguarda invece i nostri candidati presidenti dei municipi, sono Davide Rossi per il centro ovest, un uomo ovviamente, e una donna che è Lorella Fontana, conosciutissima qui a Radio Libertà, che si candida come presidente del municipio Ponente. Bene, con te il collegamento è finito, abbiamo subito il nostro secondo ospite, che sarà proprio Lorella Fontana. Ti ringraziamo, ti auguriamo buona giornata e buon lavoro. Ciao Alessio. Grazie a voi, buona giornata a tutti. Grazie ancora al nostro consigliere regionale delegato allo sviluppo economico Alessio Piana, e come dicevo poc'anzi passiamo subito al nostro secondo ospite della mattinata, che attualmente è la vicepresidente del municipio Ponente di Genova e candidata presidente al municipio 7° Ponente di Genova, Lorella Fontana. Ciao Lorella, ci sei? Ciao Fabrizio, ciao, buongiorno a tutti. Buongiorno, dove sei tu? A Voltri? In questo momento sono a Pegli. Ah, sei a Pegli, comunque sempre sul territorio del Ponente. Sempre sul territorio, esattamente, sì. Stamattina un po' di lavoro di volantinaggio, parlare, incontrare i cittadini, sono le giornate più intense queste. Allora, senti, con te volevo parlare di un fatto. Un episodio definirei grave o presunto grave episodio che è successo a Genova, proprio nel Ponente genovese e nello specifico a Sestri Ponente. La CGIL, i vertici della CGIL genovese, hanno la scorsa settimana denunciato che un loro sindacalista, tra l'altro segretario della filea CGIL, avrebbe subito, anzi loro hanno detto che ha subito un'aggressione di stampo fascista da parte di 2 persone che gli hanno urlato comunista di M e hanno fatto il saluto fascista. Ecco, chiaramente c'è stata una sollevazione popolare, addirittura in Consiglio regionale c'è stato un documento, un ordine del giorno votato all'unanimità a sostegno del sindacalista aggredito, perché naturalmente
anche il centrodestra e soprattutto la Lega è contro ogni violenza. Assolutamente. Nel pomeriggio addirittura la candidata sindaca del centro-sinistra è andata in piazza con quelli della CGIL, insomma tutto lo Stato Maggiore del PD Ligure e genovese in piazza proprio lì a Stepronente a manifestare, centinaia di persone eccetera, e però dopo un paio di giorni è uscito fuori che c'era un po' dei rumors in tal senso tra noi giornalisti, ma comunque è venuto fuori dalle indagini, dalle prime indagini perlomeno degli investigatori della Digos genovese, che sono competenti per questo tipo di episodi che accadono, una storia che sarebbe un pochino diversa. Insomma, sostanzialmente gli investigatori della Digos hanno detto che insomma, l'orario non combaciava con quello denunciato dal sindacalista che si era recato al commissariato di Cornigliano per denunciare questo episodio, questa aggressione di stampo fascista. Esatto. Sembrerebbe appunto che i volantini del referendum non ci fossero sulla sua auto come lui aveva dichiarato, non si sa chi avrebbe incontrato dopo questa aggressione. Insomma, che l'auto non fosse stata neanche spostata, tra l'altro. Il procuratore capo della Repubblica di Genova, Nicola Piacente, ha dichiarato al Corriere della Sera che insomma ci vogliono vedere chiaro e che sembrerebbe che gli investigatori stiano indagando su vicende personali, insomma private, il fascismo non c'entra, perché diciamolo proprio a chiare lettere, a Genova il fascismo non c'è e non c'è più da decenni. Giusto Lorella? Esattamente. Io credo che questa strumentalizzazione continua sul fascismo sia un fatto che gioca secondo me più a loro sfavore che a loro favore, perché intanto credo che chi fa una propaganda politica basata su fascismo e antifascismo oggi credo che abbia una valenza molto molto relativa, anche perché credo che le problematiche dei territori non siano quelle del fascismo o non fascismo, ci siano problematiche da risolvere sul quotidiano. Io lo vedo nel nostro piccolo, noi per 2 anni e mezzo che abbiamo gestito questo municipio, perché ricordiamo che non completiamo la nostra legislatura, no? Quindi in 2 anni e mezzo siamo riusciti a trasformare il Ponente, ma attraverso dei lavori, degli interventi nell'ascoltare i cittadini che ci ascoltano fuori di regione, perché il sindaco Marco Bucci è diventato l'anno scorso assolutamente è diventato governatore e quindi abbiamo dovuto procedere a questa nuova elezione, no? Per cui ti dico, il discorso è che siamo veramente, si lavora, noi si sta lavorando. È vero quando si dice che noi siamo la politica del fare, perché lo abbiamo dimostrato in questi 2 anni e mezzo sui vari territori che stiamo gestendo, così come lo abbiamo dimostrato in 8 anni al Comune di Genova. La Lega in primis ha sempre svolto un ruolo da caposaldo, perché di cose ne abbiamo portate avanti e sono state ovviamente condivise con la maggioranza, però il nostro lavoro è fare. Questa propaganda, questa strumentalizzazione politica, ma anche questo di ecogestire le cose, perché diciamocelo, se uno non è stato aggredito e si viene a scoprire che è stato tutt'altra roba, ma la imputiamo a un discorso di fascismo, è un ruolo, veramente un modo di fare politica. Come presunto, perché bisogna ancora vedere un po' la fine delle indagini. Esatto, però ripeto, potrebbe essere sì, potrebbe essere no. Io adesso mi riservo, guarda, io sono stata tra i primi che ha fatto un post di solidarietà quando è successo il fatto, perché ovviamente qualsiasi tipo di violenza noi come Lega la condanniamo, perché noi siamo fermi in questa cosa, però insomma se così non dovesse essere, insomma ci si presente un po' presi in giro, ecco. Per cui ripeto, è stato un fatto grave, se fosse così sarebbe veramente un fatto grave. Se invece dovesse essere che è stato veramente un'aggressione di quel tipo, ripeto, come Lega noi respingiamo sempre qualsiasi tipo di forma di violenza. Su questo siamo chiari e lo abbiamo sempre dimostrato, tra l'altro. Certo.
E tra l'altro io volevo anche ricordare che quando insomma i giovani della Lega erano stati aggrediti nel ristorante del centro storico, addirittura il vice ministro Edoardo Rizzi, il nostro genovese, nel 2012 sì. Era dovuto andare via scortato dalla polizia. Io non ho visto un po' questa diciamo questa unanimità, diciamo, a 360 gradi da parte, cioè dal centro l'ho vista, dalla sinistra, dalle sinistre non l'ho vista. Certo. Non l'ho vista, io sono d'accordo con te. Ecco, senti, però io volevo fare anche una riflessione politica con te, Lorella, visto che te sei insomma esperta in questo. Ecco, il fatto di giocare sul fascismo, sull'antifascismo, di richiamare questo spauracchio del fascismo, perché è uno spauracchio, e non denota secondo te un po' il fatto che il PD e le sinistre non abbiano altri argomenti, soprattutto per quanto riguarda delle elezioni amministrative, perché le politiche ancora, ma sulle amministrative parliamo di territorio, parliamo di un comune, parliamo di municipi, insomma, come giustamente hai ricordato tu, ci sono delle cose concrete da fare, dei temi da affrontare. Assolutamente. Beh, infatti guarda, mi hai proprio anticipato, perché questa è proprio la riprova di chi non ha argomenti, ma a mio avviso ha perso anche un po' quello che erano i loro ideali, perché non possiamo più neanche definire il PD un partito di sinistra, perché cioè la politica della sinistra vecchio stampo non era questa. Quindi loro sono molto a corto di ideali. Io vedo che anche, per esempio, anche sui municipi, ti parlo per l'esperienza che ho avuto in questi 2 anni e mezzo, loro qualsiasi nostra iniziativa che si proponeva, loro la bocciavano, la respingevano, ma scientemente, cioè proprio per partito preso, non sicuramente per una volontà e una coerenza di idee, perché io sono convinta che se ci sono dei progetti validi, che li faccia la destra, che li faccia la sinistra, se vanno bene per il territorio, bisogna lavorare insieme con le divergenze magari che si hanno di una visione piuttosto che dell'altra, ma cercando di portare avanti un qualcosa che fa bene al territorio. Loro, per partito preso, qualsiasi iniziativa che noi prendiamo, loro la bocciano. Cioè, quindi questo vuol dire che loro non fanno una controproposta, cioè ti bocciano e ti dicono no, non va bene, punto. Ma non ti fanno la controproposta, perché non hanno neanche il coraggio di quel confronto che sarebbe utile alla politica, ma sarebbe ancora più utile per il territorio. Certo, e torniamo sempre lì, non hanno altri argomenti. Senti, mi manca un minutino, volevo un po' sapere la tua campagna elettorale, adesso sei a Pegli e poi in giornata nei prossimi giorni. Allora, oggi stamattina sono a Pegli, questa sera oggi pomeriggio sarò su Voltri e questa sera sarò a Voltri alla manifestazione che ci sarà per il 25 aprile. Il 4 maggio ci sarà la presentazione ufficiale qua a Pegli della mia candidatura, però io praticamente quotidianamente incontro cittadini, incontro associazioni e mi divido tra Pegli, Voltri e Pra, ovviamente, perché questo è la delimitazione del mio municipio. E è bello quando senti dire, come mi è capitato anche questa mattina, persone che mi hanno detto non sarei andata a votare, ma sei tu candidata a presidente, vado apposta per te. Quindi già è un qualcosa che una riconoscenza del lavoro che è stato fatto finora, quindi questo mi conforta. Allora ti do lo slogan, Lorella: con Lorella Fontana il ponente genovese ancora più forte. Ti piace? Molto bello, grazie Fabrizio, grazie, io ce la metterò tutta ovviamente perché amo il mio territorio e rispetto molto i miei cittadini. Va bene, allora ti ringrazio. Grazie, sono io che ringrazio te e un saluto a tutti i nostri ascoltatori. Ciao Lorella. Un abbraccio, ciao Fabrizio, grazie, ciao. Grazie al nostro vicepresidente del municipio opponente del comune di Genova, Lorella Fontana, che è candidata a presidente dello stesso municipio. E per il momento da Genova e dalla Liguria è tutto. Linea a Milano da Fabrizio Graffione. Avete ascoltato